Di Alfonso Gatto a se stesso Nell'ora del crepuscolo, ove il freddo del marezzo notturno sfiora i pesci, nel silenzio che l'aria beve d'occhi sempre più grandi, al nulla ti confidi che altri di là fingendo uguale lume di memorie, nel vento t'accompagni, a restar solo come il golfo sporge una torre già nera, aspetti l'altra, e d'amore alla morte doni il volto che ti fu dato, credere non puoi di vederla più calma del tuo sguardo.